la barbaro giocoso mio mio vediamo di verificare il funzionamento della faccia funziona molto bene il funzionamento del reset oh yes il rape oggi non è anche l'eyeliner per quello che un po pesce un po lesso diciamo però è il mio quindi ho l'occhio lesso fatevi una ragione che abbiamo il background intanto dai col titolo come ho prima il titolo però questa finestra schifosa mi fa schifo alberi cambi titolo la molto spesso obeso domani ogni tanto il gli piano il lavoro giocoso tardi e e però la barbaro giocoso la barbaro giocoso senza acqua non proprio non abbiamo possibilità ma lo giocoso senza non me la metti non me la metti mi lasci questo ea o o o la barbaro giocoso senza o o barbaro giocoso mi o o tipo mio o rabarbaro giocoso molto bello allora visto che abbiamo del rabarbaro cambio al background vedo una persona celata che sta guardando lo streaming vabbè se vorrei palesarti ne sarò assolutamente molto molto lieta in caso contrario non mi preoccupo assolutamente anzi non mi offendo volevo dire ben quello questa lavanda no rabarbaro rabarbariamo rabarbariamo mazza che bruno era barbaro secondo me era barbaro ma era barbaro zucca la barbaro zucca era un aperitivo questo potrebbe essere un ottimo rabarbar no troppo rosso però lo stesso col rosmarino anche sopra no non sarà rabarbaro zucca qua potete no qua di rabarbaro non ce n'è le albicocche va bene dalla prossima foto con un po di ortaggi vari e misti la teniamo vediamo un po vediamo un po ovviamente mai più nella vita abbiamo solo ed esclusivamente c'erano degli asparagi però era troppo specifico papaveri fallisco sempre sempre troppa fiducia nel ritrovare cose che poi mi servono invece niente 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 teniamoci delle zucchine carote e magari dietro c'è anche del rabarbaro va bene va bene giriamo un testo rabarbaro giocoso mio rabarbaro giocoso mio vicino sodio benzoate entrambi tutto sgapello laico poto secuo leggendario pitaia non che riuscire cipolle brillante frastagliato rabarbaro giocoso mio dentro danza sport dentro dentro le dentro le no non cominciare dentro le niente dentro la scusa mio burro light le altrui le altrui le altrui le altrui vorrei cortesemente un dottandivo le altrui le altrui un sostantivo berlingara ma non è un verbo scusa le altrui master capo devo usare le altrui anche perché non ho i plurali le altrui le burro light le altrui pesca in apnea pesca come frutto come frutto le altrui nella grana anche potevo usare ma io vado troppo in fretta perché col ditino mi parte le altrui gamma tocco ferro tocco ferrolo le altrui poliositilene poliositilene il liotropin le altrui vabbè facciamo gli ovviamente no facciamo articolo le altrui burro light gli altrui cetrioli presto posti italiani il verde menta sposare sposiamo il verde menta aggiungere anche una strofa così sulla fiducia esprimere distinguere e cerchiamo la base dai su dai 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 allora partiamo dalla number one qua grande tristezza grande patos mazza penitiva no allora io vado ecco e vado grazie a tutti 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 mi intendo grazie a tutti Non credo uscire il cipolle, brillante trastagliato, ora barbaro, giocoso mio, ora barbaro, giocoso mio, burro light, altrui cetrioli, presto, presto, poste italiane, in verde menta sposare, era barbaro, giocoso mio, ora esprimere e distinguere, era barbaro, giocoso mio, ora, esprimere e distinguere, La barbaro, giocoso mio Esprimere, distinguere Esprimere, distinguere Esprimere, distinguere Esprimere, distinguere